partiti allo steccato e otto ora all'esterno geli da manina il birbante bascialem quiet hill I hurt you e my impression è in vantaggio lungo la corda otto ora davanti a quiet il birbante quiet hill I hurt you bascialem geli da manina my impression è in leggero vantaggio il birbante il birbante lungo la corda davanti a I hurt you geli da manina bascialem a centropista otto war quiet hill e my impression all'interno è il birbante all'esterno passa bascialem davanti il birbante otto ora in vantaggio bascialem davanti a otto ora I hurt you e il birbante è il bante Grazie. Grazie. Grazie.